Musica Cos'è, ti ho spaventato? Hai paura di me, giusti? Sì, allora stavi scappando? Io non posso vedere, non posso vedere Juliet, capisce? Sembra quasi che lei sia contenta Ha scelto lei questa vita, perciò è contenta Troverà delizioso essere amata in un solo giorno da un facchino, un nobile, un pescevendolo, un frate Signore, la nostra religione condanna queste cose La religione è una tirannia attraverso la quale i preti rendono schiavi i tepoli E Juliet l'ha capito E la morale non vale niente Vedi, è stata la natura che ci ha dato il sesso, non è così giusti? E allora perché dovremmo ribellarci alla nostra natura? Dove vai se vai via da qui? Troverò un posto, andrò a servizio E sai cosa accadrà? Se non vorrai essere buttata fuori a calci, dovrai prostituirti a tutti gli uomini di quella casa È impossibile per una donna rimanere pura È impossibile anche in un convento E questo ho l'impressione che tu lo sappia meglio di me Ma se non vuoi via, vieni pure a cercarmi Basta che tu chieda di me Basta che tu chieda di me Voglio lei Ah, ha molto donato? Ah Dov'è Giustine? Giustine? Giustine! Giustine! La lasci andare È nel suo diritto Giustine! Giustine!